Faccia dietro, Pippo, Ugo! Faccia, Ugo! Oh, Andrea, stai fuori gioco. Adesso, Andrea. Oh, Andrea, arbitro. Arbitro, che non fuori gioco, non stai da me. Mi stai, mi stai. Vieni. Vieni, non c'era per niente. Vieni. Vieni, non c'era per niente. Vieni, non c'era per niente. Vieni, non c'era per niente. Siamo fuori gioco. Siamo fuori gioco. Siamo fuori gioco.